sono l'ombra al tempo immutevole ed eterno sono l'ombra e il sole che la genera sono il tetto che protegge e il vuoto sotto se c'è paura in me o comprensione dovrai scoprirlo a tue spese il passato è ormai dimenticato e il futuro sconosciuto e incerto solo il presente è fra le mie mani ma ha già dichiarato la sua assenza preme alle spalle furioso il passato per spingermi avanti come vento soffia dalle gole turrite dei monti verso la schiena curva per gli anni sul petto e sul viso il futuro mi ricaccia indietro alla coscienza delle illusioni perdute e io dimentico di giovinezza e vecchiaia sto come roccia fragile che perde a poco a poco i suoi cimeli fra i millenni colorati del tempo grazie grazie grazie